Musica Mi sono andato all'Island Io chiamo i carabinieri Questo è il rumore che si sente su in casa registrato adesso Che succede? Questo è il rumore che si sente su in casa Non è caso? No guarda siamo i vigili perché questi rumori non vanno bene Allora Non si fa farlo andare Fammi vedere le mani Guarda il taglio Aia Puoi vedere bene? Pulite mai Di solito ero abituata a Vedervi al giardino Ah va al verde Quando saltavi no E quando vedete? E lì Quando che è mia Lo fai voi altri insomma Il stompino lì lo vedete Ehi Prova Grazie Grazie Donaldì Che bello Vediamo Aspetta Lo scarti Wow impariamo ad ascoltare Hai da leggere un po' adesso Ah beh sì Donaldì Amica fidata Ridamolo Grazie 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 Grazie